You, stop, now, shoot! Come on! We gotta add a bag of that. You're too high in a sugar! Sei come un guaggirato. Che signore! Che qualità! Tantissime, finta, tantissime. Oh, quando male? No, battia, no! Anche per me! Allora, se tu mi è comoda, ti fai due palle così! Bella, vieni qua! Tu sei giovane e fresca! Su, via! Ti ludono sempre, eh? Per furbette. Vi divertirete molto assieme, vedremo! Tutte... ...della m***a. Tu, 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 tu. Ti dico, grazie! Eeeeee... Ah! Sei... Da dove... Da che pianeta vieni? Quanti anni hai? Finalmente! Sono girata prima ancora che tu iniziassi a cantare. C'è... Eeeeee! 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 Ehi! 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 Wow! Wow! Ehi! Ehi! E te stessa! Pazzo! Pazzo ti... ti strappo il parrucchino! Mi piace il polito però! Un mashup incredibile, formidabile, irriducibile, indimenticabile! Da chi mi ha bloccata? La mia sedia a fare così? Sì, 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 guardavamo, guardavamo! Pazzo! Chiami presente? Sono Andrea Settembre Che hai quasi giusto un anno più del mio terzo figlio Lo dice a tutti perché ne ha quattro! Pure, grazie! Sei sincero, saresti venuto da me? Sì! No! Non è vero, perché... no! Sai perché non mi sono girata ad alta? Perché io molto spesso, quando sento una voce così forte, così bella, dico ok, c'è Gigi e c'è Morgan che sicuramente hanno molta più esperienza di me Pazzo, ma che zero di da pazzo? Da parte di una maggiorata poi! Ma no! Beh! Una cosa, io non so twerkare Che scherzi! Ma ne facciamo? Ci facciamo un book fotografico? Eh sì, magari! Guarda, che bello, amore! Un' bella schiona! In uscita al film essere fan di Elettra È un'indedito? Non la conosco io questa canzone! Che bello! Ti prego, io ti devo dare il mio cavallo d'agra che è un pazzo e me lo devi domani! Siete un po' chiusi di mento, ok? Aprete voi! Uff! Si, apriete un po' chiusi di mento. Grazie a tutti